Sono molte le leggende che si narrano quando ci si trova di fronte a faraglioni come quelli che ho alle mie spalle. In particolare qui ne ho trovata una, drammatica e romantica allo stesso tempo, che riguarda due meravigliose formazioni rocciose poco più in là. Sono le due sorelle. Che cosa racconta la leggenda? Due ragazze, due sorelle, erano arrivate su queste scogliere e, attratte da questo mare turchese e meraviglioso, avevano deciso di fare il bagno. Una però si era tuffata prima dell'altra e solo in quel momento si era accorta che la corrente era troppo forte e la stava tirando giù. Disperata, ha iniziato a gridare e a chiedere aiuto. E la sorella, che era rimasta sulla scogliera, si è tuffata senza esitare un istante. Purtroppo sono affogate entrambe, ma gli dèi, che stavano guardando dall'alto, toccati da questa azione di generosità, hanno deciso di trasformarle immediatamente in due faraglioni, in maniera che il loro gesto d'amore fosse cristallizzato per sempre nel mezzo di questo mare stupendo.